Qualità, velocità e una visione strategica per vincere la scommessa del futuro in edilizia. Questa è la ricetta per una vera svolta per Napoli e per l'intera area metropolitana. È stato questo il fil rouge del congresso territoriale della Feneal Will di Napoli tenutosi a Pozzuoli. Nel corso della giornata sono stati eletti i nuovi componenti della segreteria napoletana. Investire sull'esistente e puntare sul consumo zero di suolo. Questi i punti cardine da cui partire, secondo il neo segretario Andrea Lanzetta. Continuare a lavorare come stiamo lavorando, monitorando quelli che sono i flussi dei finanziamenti, cercando di mettere in sinergia le istituzioni e collaborando tutti insieme affinché si parta con un nuovo ciclo delle costruzioni. Un ciclo che si deve caratterizzare sul zero consumo di suolo, recuperando l'esistente, mettendo in sicurezza il territorio rispetto a dissestri idrogeologici e lavorando per rendere sicure, a partire dalle scuole, il patrimonio pubblico e privato. Inizia così un nuovo quadriennio per il sindacato in cui bisogna ripartire dal lavoro, come ha spiegato il segretario generale Bito Panzarella. Ripartire dal lavoro, ripartire dal valore del lavoro. In questi anni il lavoro è stato troppo messo da parte, è stato svalorizzato, dobbiamo valorizzare il lavoro, così come dice l'articolo 1 della nostra Costituzione. È un momento difficile, però c'è una piccola ripresa in atto, la politica deve fare la sua parte, deve cogliere questa occasione per far ripartire il Paese. Presente al congresso anche il sindaco di Pozzuoli, Vincenzo Figliolia. Oggi siamo lanciati in un processo di valorizzazione di quello che il Padre Eterno, la natura ci ha regalato, sarebbe il mare, il paesaggio, la storia, l'archeologia. In un sistema di città con una visione complessiva, perché realizzare, fare bello di una terra, completarlo, farla realizzare una città con destrazione turistica, poi non lancia un territorio complessivo, non è una sfida solo di Pozzuoli, e una sfida, come ha detto lei, di una parte importante della città metropolitana, che sono i campi flegrei.